buona la prima, buona la prima fiume Marecchia come andiamo? fiume Marecchia, giornata meravigliosa sei baldi giovani la gamba di Fabio ti ha fatto la prima caduta oh quanta l'ora no perché ha fissicato una zanzara tigre del Marecchia oh un leone non si parla di scatto nell'alveo del Marecchia dopo, dopo me ancora no